Dragone che si ha. Un dragone che per farmi innamorare ha rischiato la prigione e forse anche peggio. Ora è proprio una cosa importante. Io lo amo. Tranquillo, cos'è? Tranquillo! È un amico! Cos'è? Cos'è? Oh, cos'è? Non mi hai dimenticato? E come potrei? Che bel dragone! Gentile! E vigoroso! Però, proprio adatto a fare il contrabbandiere. Potete venire con lui. Non vorrà certamente. Provaci, esistersi non è facile. No. Ma di cosa parlate? Oh, niente, niente. Sei qui finalmente? Sì, sì, libero. Libero almeno per ora. Sei uscito di prigione? Sì, sì. E mi hai subito cercata? Sì. Perché mi ami? No, no, non ti amo. Ti adoro. Sono stati qui gli ufficiali e ho danzato per loro. Ah sì? E perché? Che? Sei geloso? Sì, sono geloso. Calma, il mio gelosone. Ora danzerò solo per te. Un attimo, amore, solo un attimo. E perché? Mi è sembrato di sentire. Sì, è la tromba che suona la ritirata. Non la senti anche tu? Oh, bene. Era noioso danzare senza l'orchestra. No, no. Fermati, amore. Fermati. È mio dovere rispondere alla ritirata e rientrare in caserma per l'appello. In caserma per l'appello. Ho capito. Mi sono illusa. Come al solito incontro sempre mezze tacche di uomini che si divertono a sentirmi cantare o a vedermi ballare, ma poi non amano come Carmen vorrebbe essere amata. Vai, vai, ha suonato la tromba, mio prote garzone, torna in caserma. Mi fai torto a parlare così.
Mi dispiace lasciarti ed entrare in caserma, perché una donna tanto amata come io ti amo. Le parole non costano nulla. Allora, non credi nel mio amore? No, non credo. Ma come? Ascolta. Non voglio ascoltare. No, no. Vai, vai. Non farti punire. No, tu devi ascoltarmi. Guarda, questo è il fiore che mi desti. L'ho conservato, anche se quasi appassito. Il suo profumo nella prigione mi ha consolato. Carmen, ti giuro che ti ho chiamata. Ti ho invocato nel buio della cella. Ti ho anche maledetta, chiedendomi il perché di tanto dolore. Perché il destino ti poneva sulla mia strada. Avevo orrore di me stesso, ma questo fiore mi riportava a te, mi faceva desiderare te, soltanto te. Un solo pensiero, un solo desiderio, stringerti, sentire il calore del tuo corpo. Oh, Carmen, Carmen, quanto ti amo! No, tu non mi ami! Ma cosa mi amassi di me? Dimenticheresti anche il tuo nome per me. Cosa posso fare per dimostrartelo? Cosa posso fare ancora? Abbandonare tutto e venire con me. Dove? Nelle valli e sui monti, senza una meta. Nell'immensa campagna di Spagna, senza un oggi o un domani. Lontano da qui, tu ed io, soli. Senza divise né ufficiali, senza trombe, comandi e caserme. Perfetto il cielo e per legge la nostra volontà. E infine, la cosa più bella, il nostro amore e la libertà. No, no Carmen, non puoi sconvolgermi così. Ci pensi amore, noi, soli. Liberi col nostro amore. Non posso più ascoltarti. E allora vattene. Non essere crudele. Ho detto vattene. Non ti amo più. Ascolta, abbi pietà. Vattene. Spero di poterti presto odiare. Ebbene. Addio. Partirò. Vattene! Addio, Carmen. Addio. Hola, Carmen. Cosa vuole questo? Taci. So io come liquidarlo. Ho interrotto qualcosa? Carmen, cara. Sei scesa troppo in basso. Nasce un soldato, un ufficiale con un soldato. Tu andiamo tu, ehi, giovane. Non hai sentito la tromba? No! Tu devi seguirmi. No, io non verrò. Osi sfidarmi? Sì, sì, scorrerà del sangue. Qui finisce male. Olà! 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 Bel capitano, l'amore non rispetta gradi. Bel capitano, mi conviene stare calmo e nessuno si farà del male. Certo, nessuno si farà del male. Ora,
ma da questo momento non ci sarà posto in tutta la Spagna dove potervi nascondere. Ma dopo la campana suona per tutti, ma ora ti conviene stare buono, altrimenti... D'accordo, arrivederci a presto, molto presto. Conviene andare via subito. Sui monti siamo al sicuro. E tu? Resti o vieni con noi? Posso più scegliere. Nella vita non sempre si può scegliere. Ma che importa? Ora il mio cuore è felice. Vedrai, ti piacerà camminare per la campagna, vivere sulla montagna, non ascoltare più squilli di tromba che ti portano lontano da me. E poi, la cosa più bella, sentirsi liberi. Sì, la libertà! Thank you.
Sono dei burroni da quelle parti. Bello questo mestiere, anche molto pericoloso. Sì, sfidiamo la sorte ogni momento. Possiamo mai fermarci, con qualsiasi tempo andare avanti e rischiare sempre qualche schioppettata di dovenire. Oh, ora ci riposiamo un po'. La notte è ancora lunga e non si stanno presentando problemi. Il contrabbando passerà tutto. Io vado dall'altra parte a ispezionare il passo. Voi qui tenetevi pronti a partire. Va bene. Ok? Ma cosa pensi? Ad una terra tanto lontano e altrettanto vicina. Ad una piccola e santa creatura che mi crede un uomo onesto e invece si sbaglia. Una donna. Mia madre. Ho capito. È meglio che te ne vai. Questo mestiere non è per te. Allontanarmi da te. Ormai. Ormai cosa? Se lo ripeti ancora? Cosa fai? Mi uccidi? Questo silenzio mi rivela i tuoi nefasti pensieri. Ma che importa? Se il destino è questo, io morrò. Dai. Ischia e alza. Bene così. Tre carte per me. E tre anche per me. Le carte non sbagliano e sono le sole che ci svelano il futuro. Chissà se sposerò un ricco epulone. Magari vecchio, che importa, purché mi faccia vivere come una regina. E le mie? C'è un baldo giovane che giura di amare solo me. E questa vuol dire che mi farà salire sul suo focoso cavallo e cavalcheremo su verde colline. Io vedo un grande castello dove regno colma d'oro e diamanti e circondata da una schiera di prodi guerrieri. No, non così. Devi prima mischiarle per evitare brutti presagi. Non serve a nulla mischiarle. Le carte sono sincere e non raccontano il falso. Se il destino ha deciso, non puoi che arrenderti. Ebbene. Passeremo, dovremo farcela. Tu cos'è? Appostati lì. Se vedi qualche movimento sospetto, dai subito l'allarme.
Dai, non c'è tempo da perdere, conviene andare via subito, passeremo comunque. Per ora tutto normale, però se si dovessero presentare i doganieri, tanto peggio per loro. Dai, passeremo comunque, dai. Ma è libera la via. Lasciate che li avvicini io, doganieri. So come trattarli. Se ci pensa Carmen, non ci sarà bisogno di sparare. Andiamo. È una donna! Deve essere questo il nascondiglio dei contrabbandieri. Cos'è deve essere qui? Devo incontrarlo per tener fede al giuramento che ho fatto a sua madre. Ho paura, ma non tornerò indietro. Signore, dammi coraggio, proteggimi. E se incontrerò quella strega che lo tiene avvinto con i suoi malefici, dammi la forza di resisterle. Eccolo, lo vedo! Ma cosa fa? Spara verso di me! Calma, Baldo giovane! Due dita più in basso e non sarei più vivo! Chi va là? Chi s'avanza? Calma, calma! Sono Escamillo, torero di Granada. Escamillo? Sì, sono io. Questo nome mi è noto, ma non ricordo perché. Se vieni in pace, sii benvenuto. Sto cercando una donna, la più bella che abbia mai conosciuto, ma anche la più sfuggente. Credimi amico, per lei vale la pena rischiare anche le tue pallottole. Sembra questo il luogo adatto per cercare una tale donna. Ma certo, è una gitana e mi hanno detto che l'avevi trovata da queste parti. Ma come si chiama? Carmen. Carmen? Sì, Carmen. È una donna stupenda. Puoi indicarmi dove posso cercarla? Sai, di lei si innamorò un soldato che pur di seguirla divenne disertore. L'amava follemente e all'inizio anche lei lo ricambiava. Ma dopo... E tu l'ami? L'amo, certo che l'amo. Alla follia l'amo. Bada, chi intende sottrarci le donne dovrà pagare. Oh, non ho di questi problemi. La pagherò. No, no, qui l'amore si paga a colpi di coltello. A colpi di coltello? Hai compreso bene. Ho capito. Il bel dragone. Il disertore che ama. Anzi, amò. Sei tu? Sì, certo. Sono io, sono. Mi spiace per te, amico, ma è la verità. Non mi lascerò sfuggire l'occasione. Ti ammazzerò. Devo ammazzarti. Ti ammazzerò. Perché non c'è posto per due nel cuore di Carmen. Hai ragione. Non c'è posto per due nel cuore di Carmen. Ma guarda. Cerco l'amore e trovo il rivale! Fermo, fermo, così! Grazie, Carlo. Ti devo la vita. E in quanto a te, bel dragone, non ti irritare. Avremo altre occasioni per regolare i nostri conti. Va bene. Ma ora vattene. Non metterti più sulla nostra strada! Me ne vado,
ma non prima di avermi invitato all'arena dove spero poter dedicare un toro a chi mi ama. E in quanto a te, dragone, non ti irritare, avremo altri luoghi e posti per regolare i nostri conti. Bene. Andiamo, che si fa tardi. Oh! Badate! Perché il mio amore è infinito, ma non la mia pazienza! Attenti! Qualcuno ci spia! Niente paura, è una donna. Ma è Micaela! Ah, meno male! Almeno questa è una sorpresa gradevole! Micaela! Cos'è? Micaela! Ma sei pazza a venire fin qui? Era mio dovere farlo. Dovesse costarmi anche la vita. Cos'è? Dovevo dirtelo. Una donna si sta struggendo per te. Mi fa pena vederla in quello stato. Cos'è? Dagli almeno la gioia di morire fissando il tuo volto. Su, affretta. Vieni con me. Andiamo. Cos'è? Cos'è? Tua madre sta morendo. Vai. Non restare più qui. Questo mestiere non è per te. Mi consigli di partire? È meglio per tutti. Già, per tutti. Così non ci sono ostacoli per il suo torero. No, no. Dovessi lasciarci anche la vita, non partirò. Tu sei mia, Carmen, mia! O di nessuno. No, non partirò. Ti prego, cos'è? Pensa a tua madre. Chi può amarti più di una madre? Solo l'amore di una madre può spezzare questa malefica catena. Ascolta il suo consiglio. Non restare qua. Spezza questa catena finché sei in tempo. No, no. Tu vai pure. Parti pure. Io non posso seguirti. No, no, José. Ripensaci. E tu non sei dei nostri. E tua madre ti aspetta. Ti prego, José, per l'ultima volta. Vieni, andiamo. Tua madre muore e tu hai bisogno del suo perdono. Prima che... Mia madre muore. Muore. Sì, cos'è? Ebbene, partiamo. Sei contenta? Vado via, ma ci ritroveremo.